merda con la ruota fortunata aiuta bellissima merda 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 Sì! Sì, che lo scopo è il rockerì! E' un'occhio! Che è un'occhio! Sì! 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 Oh, puoi fare in inglese un video? Poi me lo mandi a me in audio E fai la voce di Millie Bobby Brown I am Millie Bobby Brown E tipo facciamo trollare Tipo tutti quanti Hi, I'm Millie Bobby Brown Aspetta Hi, I'm Millie Bobby Brown No, non ci sono io per nulla Sì, però potevi fare tipo Hi, I'm Millie Bobby Brown E poi però Tipo dici qualcosa in inglese Ha fatto un video Ha fatto un video con la guy Ha fatto quello la Ti ha abitato Ti ha abitato Ma che? Ma che? Ma che? No, ah sì lo so Penso che è buonissimo Morirei Guarda che video vi ho fatto adesso Raga, ho un amico Che vedrà quello che faccio sempre È il casino Ho vinto la macchina Con la ruota fortunata Aiuto, è bellissimo Adesso ti faremo un giro Raga, ho sempre congresso Tui, tiu, tiu E anche un migliore amico Posa fare questa domani Non ci fosse D'amberghi cosa Aspetta Hi, I'm Millie Bobby Brown E poi ci fai la voce Tipo, no, proprio così Lo puoi fare lento Aspetta, dici che ti saluti Che saluti in inglese Tipo Tipo, però lo devi dire in inglese Tipo, seguite Gabriele in inglese Così poi Hi, I'm Lily Bobby Brown Followed Hi, I'm Lily Bobby Brown Everyone followed my friend Gabriele Sì Vediamo che succede Ha fatto un nuovo video quella là Quella prazza Questa qua, questa qua, questa qua ci sta No, non so Questa ci sta No, non so Hi, I'm Lily Bobby Brown And everyone followed my friend Gabriele Più bassa, più bassa la voce deve essere Ok Cosa Hi, I'm Lily Bobby Brown How do you want to follow my friend Gabriele Retro Bye Hi, I'm Lily Brown How do you want to follow my friend Gabriele Retro Ma, che è sto gioco Hi, I'm Lily Bobby Brown Everyone follow my... No Hi, I'm Lily Bobby Brown Everyone follow my friend Gabriele Retro Bye Hi, I'm Lily Bobby Brown Everyone follow my friend Gabriele Retro Bye Bye Ma, che caspita C'è uno che dorme nel letto Nel, nel coso Nel, nel video Ma spatti che torna Mmm Mmmmm Ciao, sono Miri Bobbi Brown e tutti... Ciao, sono Miri Bobbi Brown e tutti seguono i miei amici Gabriela Ciao Miri Bobbi Brown e... Ciao, sono Miri Bobbi Brown e tutti seguono i miei amici Gabriela Ciao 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 ne metto tutte e due con la voce, però modificata no no modificata non si capisce anche però ci metto le immagini poi bronzi sono a cuoio che bello hai visto quello la sul letto quello dentro dentro il negozio si domanda aspetta ma ci credono tutti quanti quella mi scrive no aspetta gli dedico un video a lei si si diglio lo scrivi farlo tutto e poi gli metti mi piace scrivi ai cruci però no però no ciao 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 Lo scrivo Millie Bobby Brown Scrivi O-M-G Millie Bobby Brown mi ha risposto E come faccio il libro in inglese? No, no Mi scrivo solamente O-M-G Love Millie Bobby Brown O-M-G Millie Bobby Brown mi ha risposto Lo scrivo O-M-L-G O-M-M-M-M-M-M-M-M-G Tutto attaccato Millie Bobby Brown mi ha risposto Lo scrivo Millie Bobby Brown Millie Bobby Brown O-M-G E se vuoi ti modifico la foto che lei ti dirà Questa che sta facendo è la diretta con il bielo sta facendo guarda È in inglese però Quella che questa che ti ho mandato è l'amica di noi È a Catania sta facendo dei video Che gli scrivo a me? Guarda guarda ora gli scrivo Gli scrivo mi ha salutato Guarda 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 guard Anche lei quando... No, lei c'è un iPhone, lei c'è un iPhone Aspetta, te ne faccio un altro Canceli, te ne faccio un altro Nooo Dai, te ne faccio un altro No, ormai Oh, te ne faccio un altro, se no non ci crede quella Ehm, grazie C'è un regalo per lei Buon c'è due No, basta Non me li mandare, due secondi, non mi mandare notifiche Ok Buon c'è due Buon c'è due Buon c'è due Buon c'è due Oh, salutate anche a lei, ok? Si Aspetta, vediamo bene Ah... Lebut Poi Ben Il m'infora Sì Sì Quindi Sì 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 I love you I love you Fala tipo quelle musica I sa to follow Hi I'm Amelia Bubby Farm and everyone follow my fans Gabriella and Harry Bye Siamo incastrati con uno scatolo Te l'ho mandato fallo Ok Sto così Spacco sto cattolo Siamo incastrati con uno scatolo Mi hai fatto con l'immagine stessa? Mi hai fatto con la stessa immagine? Mi hai fatto con la stessa immagine? Ti piglio Ti piglio Aspetta che ti piglio Cancellalo qua Vedi che si sente la notifica? Lei non ce l'ha così la notifica Io ormai so tutto di lei Cosa stai guardando bimbo? Non ci piglio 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 Ma magari io mi sento giù Ti piglio Tieni giù Ti piglio Ti piglio Ti piglio Ti piglio Ti piglio Ti piglio E' anche pure lei Mi ha aiutato a aprire sta cazzo di porta Aspetta Ma sei come da la Il nome? Ah no qua Senti sto cambiando il livello Perché? Sto cambiando il livello Esci dalla lobby Sì Vediamo se mi scrive Quindi se ti risponde e ci crede Io esploro Sì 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 ma va però Ma basta Non lo vuole più Sì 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 Io cambio il livello Poi volevo mettere quello del castello perché mi hai fatto quello dell'acqua Ti hai risposto a qualcuna cosa? No Oh che cazzo ha avuto i piridi? Apollo piace il tuo video Chi è Apollo? Dove è me Attra C'èpsi Sì Il Il Non ti che hai entrato Non ci sono qua Ci sono Ci sono Ci sono qua Ci sono qua c'è terra da vero che c'è uno parola va da butto questa è mia amica gira gira cosa sto toccando nooo è per sbaglio vieni qua ambare togli lì la schiena guarda papine mia papine mia papine mia c'è una calamito iai iai la testa no non mi tirai l'orecchio non ho fatto niente c'è l'appelare 50 euro le mani mi faremo a saggi mi fa a a a a aiutami amico aiuto mio amico e vabbè fai tutto quello che vuoi andiamo sono un coniglio sono un coniglio non ho la vada sono ottenuto il giocatore non ammazzo con la pietra guarda ammazzo fratello non vuole abbracciare guarda no no io ho preso la testa non mi interessa adesso non te la lascio più tu mi prendi wow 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 oh Gabriele guarda Gabriele aspetta sto prendendo c'è un affeggiolatore sto prendendo guarda guarda l'dolpica presente ma quello sta parlando presente sarà al corso I I Hello My friends Sì, è italiano È italiano, è italiano Ludovico, eh? Sì, siamo italiani Siamo italiani Eh, mandami la richiesta Ah Grazie Noi invitiamo nel party Ui, sta volando Ti invitiamo nel party No, parliamo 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 Facciamo fin da essere di Milano, ok? Perché non lo conosco questo qua? Non mi fido di quelli che non lo conosco, ok? Sì Sì Pronti Ho bevuto troppo acqua Vabbè saliamo va No, no, devo salire Eh Ecco ce l'è Ecco ce l'è fatta Ce l'è fatta Hai visto? Vero? Vediamo Gianni Moranni Ciao Ciao Dov'è Gianni? Dov'è Gianni? Ma dove c'è sta qua? Dov'è Gianni? Che cazzo da conno? No Ma dove sei? Non ti vedo più Sì Ma dove sei? Non ti vedo più Sì Che cazzo Ma dove sei più o meno? Ok E' un ingastro, non è? Eh Ma pure me! Ehi Non ci svegliare, ma che cazzo Quattro Gatti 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 Non fare il coglione Ora ti grello e ti faccio cadere di nuovo Ma io non sento l'olta No No è bancato Io certe volte l'ho bancato la muschia Aspetta aspetta Non salire Non salire Non salire Prima andiamo a salire io Ma io ci ne abbiamo usato questa una cascata Eh no Perché te lo pensi con me? Ma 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 Laura Ma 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 vorrei attaccare la spina dove fare questo lo dica ai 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 salgando